now say my name bella ragazzi bentornati sul canale di grammas questo è un video questo video è un video no vabbè ragazzi questo no vabbè ragazzi mi fa misericce no vabbè ancora questo no vabbè tanto so cosa che direi mentre si mette l'acqua siamo qui con per iniziare una serie qui su FotoNets 2014 siamo con la Premier League per quale motivo non siamo con la prega perché io voglio giocare a Roma con l'Inter quindi per non litiga abbiamo fatto ha fatto la Premier ma voglio giocare con l'Arsena e io così quindi lui è l'Arsena allora funzionerà così ci facciamo tutto il campionato non mi spazzarmi saranno 6 setti episodi e meno forse anche ne meno e niente funzionerà così e io comincio a giocare porca droga fermare l'occhio come funzionerà che io giocherò fino a che non perdo e quando te la perdo poi giocare dovrò inizio io potrebbe anche essere che finisce in futuro no West M no abbiamo lo West M non mi gioca dai comincia il campionato del West M oggi siamo con il campionato del West M questo è un discorso che dovrebbe caricare questo discorso è un discorso e niente amici ma il West M che la mattina si sveglia alle 7 a scuola no ma il West M che oggi comincerà questo nuovo percorso oggi il West M cercherà la vittoria della Premier League oggi è oggi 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 solo è e quindi siamo pronti con la prima partita andiamo non so chi è però va bene è stato un minuto a partita oh subito una cero spam il Cardiff subito subisce ma non è vero recupera incredibile e ora il West M si porta in attacco il tiro alto sopra la traversa ma di nuovo di testa traversa ancora il tiro vuole farla passare sotto non ci riesce il palonetto alto di nuovo di testa traversa ancora inesorabile autogol ovviamente sia la sconfitta che il pareggio eh si fa il cambio solo vittoria dei confini esattamente quindi si farà il cambio perché la gran parata del negro del Cardiff e ora il Cardiff si fa l'autogol non è vero di testa spam che ha fatto questa no oh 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 non va subito quest'em mamma mia che parata incredibile bam vai il pareggio il cambio vai il nuovo castello il tiro troppo alto ancora il tiro goll e golli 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 goll ora subito lo va ad attaccare lo va oh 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 e no e vai non so bueno a saltare guardate eccolo vuole fare me eeeeh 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 o non va eeeeh gol 2 a 1 cosa fai? shhh No, cazzo, no, merda Uh, uh, vai, vai che te lo fai da solo Vai che te lo fai, oh cazzo faccio No, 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 che culo Contro la dupo, uo 10 secondi per segnare, per segnare questo gol Vai, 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 vai Oh no, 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 non ce lo posso Meno male, pareggio, meno male Sì, ma l'Everton sta già scappando, raga Non va bene, controllo sto Sì, ma è troppo stomodo Oh, ah, ma io posso Ah, ma che spettacolo No, dai, cazzo, dai Oh, cercavo di vincere, ma non vinceremo mai Oh, va di testa, ancora E c'è l'1-0 1-0 La prima vittoria ti avvicina Spam, benissimo, ho appena detto Ancora, dopo Sam, va avanti Il tiro Ah, la terza C'è un paletto, quindi se esce non fa forza Che cosa hai fatto, che fai Guardi te la stessa 2-1, probabilmente lo fai murendo tutte le partite Oh, oh, ancora Oh, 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 di nuovo Dai, che c'è col tempo Il primo tempo ha fatto lui Incredibile Il paletto se lo fa da solo Non è vero? No, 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 no Non ce posso credere Ma, guarda, è proprio scarso sto Famo sta, rimonta? Grazie Famo sta, rimonta Southampton Freccietta, vaffanculo Vai, giochiamo sul possesso Il tiro 1-0 Oh, ti va arrivare a prima vittoria Cioè, non so se si rende conto Dai, voglio scogliare È perché io non ho già paura a saltarti Cos'è salto poi faccio una cazzata Ho ancora 2-1 2-1 2-1 2-1 2-1 Che cosa fai? Ma perché? Ma voglio far paletto non lo fa Uh, troppo Uh, ancora Puoi saltare Ancora Vedi che se salto che succede? Uh, no Oh, cacca Ho un culo, ho fatto da solo Oh, merda Animale Sì 3-2 Dai che arriva da prima Vai, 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 vai Stai molto attenti Spazzala La spazza Ancora Spazzala di nuovo Spazzala di nuovo No, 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 no Non ci posso Riazzi all'ultimo No Non ci posso credere No